L'anima poetica della bossa nova e la magia inconfondibile delle atmosfere create dalle chitarre degli artisti Afro Sambas sono volate direttamente dal Brasile, qui a Piacenza, sul palco del Teatro Municipale, dove ieri sera il musicista brasiliano Toquinho, considerato il vero poeta della saudade, ha incantato il pubblico con alcuni dei suoi più grandi successi in un evento firmato Fondazione Teatro di Piacenza e Piacenza Jazz Club, nonché uno tra gli appuntamenti principali del cartellone del Piacenza Jazz Fest. La storia del cantautore si è incrociata spesso con quella del nostro paese, in cui si rifugiò negli anni 70 ai tempi della sua fuga dalla dittatura militare in Brasile e che è diventato di fatto la sua seconda patria. E proprio in occasione del 50° anniversario più uno di carriera musicale, Toquinho ha pensato di inserire Piacenza tra le tappe del suo tour. Il concerto è stato un omaggio alla musica brasiliana e soprattutto un tributo ai suoi amici e maestri musicisti come il poeta Vinicius de Moraes, autore di gran parte dei testi delle canzoni e più volte citato nel corso dello spettacolo, grazie a cui il numerosissimo pubblico piacentino ha potuto gustare ad occhi chiusi alcuni dei suoi più grandi successi. Tutte le canzoni che fanno parte della mia vita, non soltanto miei canzoni, ma altre canzoni che fanno parte della mia formazione musicale, ricorderò certi autori che fanno parte di queste strutture mie. C'è tutta una parte strumentale, parte cantata, infine c'è un po' una sintesi piccola di tutti questi 50 anni. Affiancato dalla splendida voce di Greta Panettieri, con la quale Toquinho ha riproposto tutti quei duetti che lo hanno reso così celebre in Italia e nel mondo, sul palco hanno suonato anche Itaiguara Brandao al basso e chitarra, Zé Maurizio alla batteria e percussioni e il talentuoso ed eclettico violinista Alessandro Quarta. Toquinho è considerato tuttora uno dei migliori chitarristi viventi in grado di tramandare quello che è stato e rimane anche oggi uno dei generi musicali più caratteristici della musica brasiliana, indissolubilmente legato al jazz. La bossa nova c'è in tutta l'anima di ogni autore, non è che si fa bossa nova. Io ho mai fatto bossa nova, sono un figliolo del movimento, però in tutti gli accordi dei brasiliani c'è un poco di João Gilberto, di Jobim, di Vinicius, c'è un poco la bossa nova, è lì, non è? C'è l'atmosfera, bossa nova è un'atmosfera musicale e questo non muore mai.